Ciao amici e amiche del segno dell'Acquario, benvenuti, io sono Angela e questo è Exoteric World, è così che mi trovate sui social. Questo è l'oroscopo settimanale dal 31 agosto al 6 settembre. Prima di iniziare vi ricordo che è una stesa generica, prendete solo ciò che vi risuona, se volete potete integrarla col vostro ascendente per avere più informazioni. In descrizione trovate le recensioni dei mazzi usati, i link per acquistarli e i link alle playlist per conoscere il significato delle carte della Sibilla Lenormand e della Sibilla italiana. Vi invito a iscrivervi e abbonarvi al mio canale per sostenere il mio lavoro. Vi ringrazio moltissimo se lo farete o lo avete già fatto. E adesso partiamo con la lettura. Innanzitutto andiamo a vedere le energie principali, poi vedremo i segni zodiacali da attenzionare, l'amore, il lavoro e le finanze. Come prima carta troviamo la stella e che è una bella carta di rinnovamento, di speranza e di ottimismo. Magari ci sono dei nuovi obiettivi oppure stiamo cercando di mettere in moto degli obiettivi che avevamo precedentemente e allora possiamo lasciarci ispirare da qualche aspetto positivo o da qualche cambiamento, qualche circostanza che ci permetterà di avanzare. Anche per il nostro stesso benessere, possiamo coltivare la creatività, qualcosa che ci fa stare bene, qualcosa che, ci rende sereni e anche portare gioia. Il fatto che ci sia la dama, può riferirsi anche alla presenza di una persona, tendenzialmente una figura femminile, ma comunque una persona che è in grado di aiutarci o in qualche modo dobbiamo attenzionare. Mi viene da dire questo perché essendoci la carta della luna e nella sua energia ambivalente può parlare sia di situazioni un po' ambigue, un po' strane, anche atteggiamenti un po' strani di alcune persone, ma può trattarsi anche dei nostri sogni, dei nostri desideri. Forse è per questo che dobbiamo cogliere ispirazione, non lasciarci bloccare da nessuno, favorire un tipo di relazioni, consigli o circostanze che ci aiutano a portare avanti quello che desideriamo e quindi di non lasciarci frenare dalle nostre paure o dalle incertezze e neanche da nessuno effettivamente. I segni zodiacali più importanti di questa settimana sono i segni di acqua, cancro, scorpione, pesci. Questi sono quelli dominanti, abbiamo anche un po' quelli di aria, gemelli, bilancia e acquario. E adesso procediamo con l'ambito amore. In questo ambito vediamo anche alcune interpretazioni che possono riferirsi all'amicizia, magari a alcuni aspetti della famiglia, eccetera. Quindi consiglio sempre di ascoltare e di trarre quello di cui avete diciamo voglia di scoprire. Per quanto riguarda le coppie e le relazioni più importanti, qui l'oleandro, l'iris e la carta della viola parla di alcune situazioni un po' altalenanti, soprattutto nelle emozioni e anche forse nella comunicazione. C'è qualcosa che emerge di positivo, di costruttivo, quindi forse vuol dire che il sentimento c'è, non è da mettere in dubbio, magari sono alcuni atteggiamenti o alcune situazioni e persone a livello esterno che potrebbero creare un po' di fastidio. Magari meglio cercare di non tenersi tutto dentro o cercare il più possibile di scoprire, valutare, verificare e tirare fuori alla luce magari delle questioni che potrebbero proprio esplodere così come una bolla di sapone e quindi rivelarsi magari infondate solo una semplice preoccupazione passeggera. Per i single, queste vogliono dirvi che se state frequentando una persona, è vero, possono esserci alti e bassi, magari c'è un forte coinvolgimento, però bisogna capire se effettivamente la preoccupazione è nel fatto di vedere come procede, come avanza. Se avete dubbi e sospetti, ecco, meglio
ascoltare il vostro intuito, valutare anche, quello che vi viene detto, valutare proprio da che pulpito arriva o un consiglio o un'informazione specifica, perché potrebbe essere vero, ma dall'altro lato potrebbe essere anche una cosa non vera, quindi dipende. Essendo una stessa generica, io consiglio sempre di ascoltare, magari soprattutto sempre il vostro intuito, di ascoltare le informazioni e cercare di, capire qual è quella più utile per voi. Sapete come si può fare? Quando sentite in un qualcosa una specie di vibrazione proprio nel corpo, o qualcosa che proprio vi risuona in modo particolare, allora lì vuol dire che c'è il messaggio per voi. Per le cose più pratiche, anche qui abbiamo degli aspetti che riguardano sì la riflessione, ma per un motivo ben preciso. Infatti la presenza nella stanza parla di nuova energia, di ripresa o dopo una crisi, dopo un momento difficile o anche ripresa del lavoro stesso da una fase di riposo, ma la cosa più importante sono delle notizie, documenti, telefonate, incontri, qualcosa che magari da un lato potrebbe, destabilizzarvi, però potrebbe anche riguardare dei sogni, dei desideri, dei progetti, delle cose che volete realizzare, non solo realizzare, però migliorare un po' a 360 gradi. Ovviamente qui parliamo di finanze, di lavoro, anche per chi è alla ricerca. Ci sono questi nuovi sviluppi. Bisogna capire se effettivamente se vi state affidando a delle persone e possono essere quelle giuste, se vedete che i risultati tardano ad arrivare, forse allora bisogna ampliare la vostra, ricerca o cercare di prendere un po' il controllo perché, ci sono nuove aspettative, nuove cose. Il rischio di, bloccarsi, il rischio di, magari non aver l'energia, la forza necessaria, ecco questo secondo me deve essere assolutamente evitata. Quindi, pensate bene se effettivamente queste persone vi possono sostenere e aiutare concretamente, altrimenti, se non è così, allora è il momento giusto di mettere in moto un nuovo corso, un nuovo percorso e vedrete poi i vostri risultati. Quindi in senso generico si vede abbastanza una buona stabilità, però magari come abbiamo visto sin dall'inizio ci sono alcune cose che devono essere consolidate, devono essere migliorate prima di iniziare, prima di procedere e andare avanti. Si conclude qui la lettura, vi ringrazio per avermi seguita. Se volete in alto a destra trovate il logo per iscrivervi al canale, mentre in basso trovate le schermate per vedere il vostro oroscopo mensile e lunare quindicinale. Alla prossima, vi auguro una buona settimana. Ciao!